dai che ci siamo sì, grande mamma Se mi metto un po' il po' fa qualche ruolo. Basta, basta, ti ho spaventato. Ti ho spaventato. Ti ho spaventato. Se la camera ti sento fermo, se non mi vedi bariache. Sta andando o no? Si. Guarda ancora fuori. Vediamo fuori. Vagli ostacoli. Non si smuove lì. Furbo eh. Vai quando giro. Si si infatti. Si orienta. Ho il cuore. Ho il cuore. Un po' di vetri cattolico. Non ci sono più. Non c'è che il cuore. Si riuscite qua. Guarda, guarda. Guarda qua. Guarda qua. Guarda qua. Guarda qua. Guarda qua. Spinning! Dai che bello! Vieni con noi, andiamo, andiamo! Potremmo fare una passeggiata! Yeah, big one! Yes, really hard fight! Ora! Sto cominciando a porre resistenza! Giorno! Giorno! Ecco! Yes! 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 Un bel verro dai! Un bel verro questo qua! Un bello ciccio! Eh sì! Eh sì! Non si smuove! Non si smuove! Non si smuove! Bella mangiata! Bella mangiata! Stop! Stop! Non si smuove! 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 Un bel pece! Fuori! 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 Sì, vai. Sì. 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 La camera è triste. Sì, è triste o no... Sì, è sempre filmato. È sempre filmato. È bello, è bello, è bello. Wow, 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 yes, big mama, big mama, daci un colpo di motore fuori. Stop, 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 stop. Sì, lo provo chiaro di là, che lo scanto da parte posto della parte hai preso l'erbrica? no, ho spinning faccio provare qui in bocca di crostolo vado, ciao non si sta non si sta si sta aiuto il fiato mentre c'è la manovra adesso però cominciamo a fare bene ben corto dai Uri io ho uno andato ho una grande mano in mia mano ho una grande mano in ho ho una grande mano in è una gran mano sì è una gran mano rivers Si! Si, si! Si, un grande sguardo! Si! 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 Un grande sguardo! Mi è un medic. Buon pesce! Wow Facci vedere tutto! facli parte del pianino così piano vai così bravo e poi quando che vai avanti te lo tiro subito così I show the fish yes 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 wow big mama okay really fat okay the gorillis go baby yeah big mama no no no